Ho fatto il passaporto in Italia ed è stato un vero disastro. Ora vi racconto tutta la storia. Il 1° dicembre 2022 inizio a informarmi su internet sull'iter da seguire per fare la domanda. E l'unica cosa che sapevo è che ci sarebbero voluti 20 giorni per il rilascio del passaporto, ma non sapevo ancora tutto ciò che mi sarebbe aspettato. La prima cosa che ho fatto è stata quella di entrare nel sito della Polizia di Stato online e verificare le date disponibili per prendere un appuntamento. Inizio a dare un'occhiata ai vari orari, ai vari giorni e vedo che sono tutti rossi, quindi non disponibili. Settimana dopo settimana vado avanti e vedo che anche lì è tutta rossa. Allora vado avanti di mese in mese, gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio e non trovo nessuna disponibilità. Allora giorno dopo giorno controllo costantemente per trovare un appuntamento, ma nulla da fare, nulla. Allora a un certo punto viene fuori una casella blu, che per farvi capire la casella blu indica che c'è la disponibilità dell'appuntamento e ci clicco immediatamente sopra, ma nulla da fare, non mi dà la disponibilità di prendere quell'appuntamento e dico dentro di me, come sarà possibile una cosa del genere? E quindi allora comincio a dire, allora c'è qualcosa che veramente non funziona. Passano le settimane e decido di chiedere consiglio a qualche mio amico che ha già fatto il passaporto e mi dice che sì, funziona proprio così. Un'epopea, tempi biblici, per portare tutti i documenti necessari per questo appuntamento. E l'unico modo per averlo in poco tempo sarebbe attraverso il passaporto urgente. E questo per motivi di salute o di famiglia, di lavoro o di studio si riuscirebbe ad avere il documento in meno tempo. Però ahimè è molto difficile perché bisogna giustificare l'urgenza, quindi con documenti validi, ad esempio anche biglietti d'aerei, e quindi è una via poco percorribile. Passa ancora del tempo e le acque cominciano a agitarsi un bel po', perché le lamentele di migliaia, centinaia di migliaia di persone che non riescono a fare questo passaporto per prendere uno stramaledetto appuntamento cominciano a farsi sentire molto. E ne viene fuori un grandissimo calderone di articoli e disarticoli su tutti i giornali su questo problema che non si riesce a soddisfare la grandissima richiesta causata dalla poca organizzazione e il poco personale. 9 mesi, decisamente non di dolce attesa, per ottenere il rinnovo del passaporto. Sono queste ormai le tempistiche standard che ogni cittadino deve sopportare per il più importante dei documenti, quello valido per l'espatrio in tutto il mondo. La cosa ancora più grave, non viene rispettato l'articolo 16 della Costituzione italiana, perché se non lo conoscete dice esplicitamente queste parole. Ogni cittadino può circolare e soggiornare liberamente in qualsiasi parte del territorio nazionale, salvo le limitazioni che la legge stabilisce in via generale per motivi di sanità o di sicurezza. Nessuna restrizione può essere determinata da ragioni politiche. Ogni cittadino è libero di uscire dalla Repubblica e di rientrarvi, salvo obblighi di legge. E se di norma ci vuole circa un mese per fare tutto quanto, io ora non ho nessuna certezza e nessuna tempistica su quando riuscirò a fare questo passaporto per muovermi, per uscire, per viaggiare. Quindi io, come tante altre persone, sento che non viene rispettato il mio diritto di circolare, di uscire liberamente dall'Italia, anche per farmi una vacanza, ma non per colpa mia, ma per colpa dei problemi delle istituzioni. Visto tutto questo gran caos, qualcosa ha iniziato a muoversi e hanno deciso di aumentare gli appuntamenti giornalieri e i posti disponibili. Da non credere, ma questa mattina finalmente siamo riusciti a prendere l'appuntamento. No, aspettate un attimo, controllo di nuovo perché non ci credo proprio. Sì, abbiamo finalmente preso l'appuntamento per l'11 maggio, quindi tra 4 mesi andrò in questura a consegnare tutta la documentazione necessaria. Ecco quello che vi servirà. Il modulo di richiesta del passaporto compilato e firmato, un documento di riconoscimento, 2 fototessere a colori, la ricevuta del pagamento di 42,50 euro da effettuarsi tramite bollettino postale, un contrassegno amministrativo di 73,50 euro che può essere acquistato presso un qualsiasi tabaccaio e la stampa della ricevuta e prenotazione effettuata attraverso il sito Agenda Passaporto. È l'11 maggio, a 4 mesi esatti dalla presa dell'appuntamento, e in questa bellissima giornata sto portando tutti i documenti alla questura. Ora aspetterò 20 giorni e poi finalmente avrò il mio primo passaporto. Quel giorno non potevo andarci personalmente perché ero a lavoro. C'è parecchia gente qui che aspetta, mi sa che ci vorrà un bel po'. Mi ha detto almeno mezz'ora, ma secondo me di più perché saranno una ventina qua. Speriamo bene perché chiudono tra un po'. Sono appena uscita, non ci credo.
Ce l'abbiamo fatta! Yeah! È stato veramente un calvario, ma finalmente ce li abbiamo. E vai, adesso ti mando la foto, sono troppo felice. Quindi il mio consiglio è che se avete in mente di fare il passaporto per viaggiare o altre cose, è di prendervi in anticipo, perché come avete visto in tutto il video, io ci ho messo complessivamente 6 mesi a fare tutto quanto. 1 mese e mezzo per prendere l'appuntamento, 4 mesi di attesa per portare tutti i documenti e altri 20 giorni per il rilascio effettivo del passaporto. Le cose sono un po' migliorate rispetto all'inizio dell'anno. Tutta la gestione sembra andare meglio, però anche lì dipende dalle varie questure delle varie province, in base anche a quante richieste ci sono. In definitiva, se dovete prenotare un viaggio, muovetevi molto in anticipo, così da evitare qualsiasi problematica.